Ciao a tutti, siamo qui allo studio dello Stato dell'Arte, prossimamente il mio nuovo grano da titolo Aspetta un Attimo Testa e Musica, Salvati alle Principe, Arranciamenti, Raffaele Gotardi, Mix e Mastering di Giuseppe e noi ci sento nascito Buonasera Maestro facciamo scattare un pezzo di scoccia? Sì, torniamo avanti, andiamo avanti Sì, torniamo avanti Non deve andare di andare a me Io voglio solo te Perché sei l'unico Dimmi solo che il mare c'è Non te lo stesso che Non voglio la stessura Ma la storia si bulla Perciò faccio così Ma io ti voglio qui Voglio solo che tu Non senta le mani a me Stando a fare così La mia risposta è sì E' spesso da l'attivo Tu io ti voglio solo te Sentando dentro te Perché voglio la farla volare Perché voglio la farla volare Alla prossima Di sepulsione sia musica Ciao No